Gianni Morandi e Laura Efricchian non hanno condiviso solamente anni di matrimonio e due figli, ma anche il profondo dolore causato dalla perdita della loro primogenita, Serena. Benvenuto su Febbre da Gossip. Prima di scoprire tutti i dettagli, vogliamo ricordarti di premere il pulsante iscriviti e di condividere il tuo supporto con un mi piace. La tua partecipazione è preziosa e ci aiuta a continuare a fornire contenuti di qualità. Ti ringraziamo di cuore per il tuo sostegno. Non molti sono a conoscenza del fatto che la vita privata di Gianni Morandi è stata segnata da una tragedia devastante. La sua primogenita, nata dalla relazione con l'ex moglie e attrice Laura Efricchian, morì poco dopo la nascita. Questo lutto continua a tormentare il noto cantautore. Serena, la primogenita di Gianni Morandi e Laura Efricchian, nacque qualche tempo prima degli altri due figli della coppia, Marianna e Marco. Purtroppo, la sua vita fu breve, limitandosi a soli nove ore. Tuttavia, questo tragico evento non fu la causa della fine del matrimonio tra il cantautore e la sua prima compagna. Laura Efricchian ha confidato. Ci eravamo messi insieme troppo presto. Io avevo 24 anni e lui 20. A quell'età, le relazioni spesso non durano, ma con lui sono stata felice. Ti invitiamo a lasciare un commento alla fine del video per farci sapere la tua opinione e ricorda di iscriverti al canale attivando le notifiche con la campanellina, per non perdere tutti i prossimi aggiornamenti. Grazie per aver guardato questo video. A presto con un nuovo contenuto. Grazie per aver guardato il video.